E ragazzi, come va? Io sono Ferinichi E io sono Stefa e che soggiorno è Ratticatti E a grande richiesta torniamo su questo gioco Questa volta in compagnia di Lion e Anna Esattamente, inoltre ci è venuto in mente un piano interessante dopo aver fatto il primo video Per trasportare il cibo quando siamo topolini, ovvero il treno Ci siamo resi conto che il treno si ferma perfettamente davanti al figo Esatto E quindi c'è la possibilità di caricare il treno tutto con un sacco di cibo E di acchiapparlo quando siamo vicini alla tana In questo modo possiamo dare tantissimo cibo in più ai nostri topolini E cercare di suamarli Quindi quest'oggi ci proveremo e proveremo anche tante nuove armi che abbiamo scoperto Bene, abbiamo un problema Abbiamo i nostri soliti quattro figlioletti che hanno tantissima fame Però questa volta ci sono due guardiani un po' cattivi li fuori Oh no! Sono già chi sono quindi non mi chiedono Ciao Lion Io sono un topo Possiamo contrattare? Ma io sono un topo, vorrei venire con voi perché mi sono perso di casa Non è l'aspetto di un topo Forse sei un po' confuso, però quando si hanno quei baffi, quando si è così grandi e si hanno gli artigli Si tende ad essere più gattiche topo No, ma io Ma sei matto? Topo io Sì, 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 sì Le lo garantisco Dicono che sono un gatto, secondo me non è vero Se io fossi un gatto cercherei di mangiarti così Calvati, calvati Fere ti si è già fatta stendere? Sì Perché mi ha bloccato tra il divano e le sue zampacce e quindi mi ha steso Ci penso io Fere Devi aiutare Stef Ci penso io Ce la mangiamo Anna Ce la mangiamo Non mi mangiate Ma smettetela, siamo noi che abbiamo bisogno di cibo, non voi Guardate che poi vi lascio i miei quattro figli da mantenere, ve li lascio tutti a voi No, per carità No, grazie Basta, io volo via Arrivederci Sono sparito E sto usando la scopa magica Ciao belli Guardalo, è un topo volante Ma è il topo potter È diventato uno strego Allora, che cosa mi prendo da mangiare? Guardalo Vediamo un po' Qua Sta rubando dal nostro frigorifero Eh, ma Anna, che cos'è quella cosa? Eh, se vai in alto bisogna prendere Anna Anna, stai calma Aspettate, voi non volete nulla, vi tiro qualcosa, guarda Vi tiro le bistecche Oh, pollo Eh, qua c'è del tondo, eh Prendo il pollo e scappo È buono il tono Stanno cercando di corromperci Esatto Guarda, guarda, guarda Fere ha rubato un pollo Fere ha rubato un pollo Io scappo, se non muoiono Muoiono i figli Ma per te mi stendi subito? Ma io non mi muoio Non dovrei morire così in fretta, però non è giusto Fere, ma cosa mi combini? Allora, è colpa mia Hanno fame i nostri figlioletti Allora Siamo super forti, non è normale Allora, allora, ci penso io Chi è il figlioletto che ha più fame qua? È lui, è lui, è lui Anche Anche, anche Allora Fere Tutto ormai sono un tutt'uno col pollo Quindi non ho un bell'aspetto No Non ho proprio un bel aspetto qui Vabbè ti stai trasformando Guarda, noi non possiamo più entrare Cioè ha bloccato l'entrata Ha bloccato l'ingresso Guarda Ho rovinato tutto Ho bloccato l'ingresso E non potremmo dare da mangiare Ma aspetta forse Oh sì Vieni Fere, veloce Ma c'è che sta morendo di fame Ma dimmi te Ma dimmi te Ho capito che sei geloso dei nostri figlioletti Ma qua c'è un limite a tutto Adesso anch'io sono un gatto volante Oh no Ha preso l'estintore Fere Oh no Ha preso l'estintore Allora io Sono la squadra dei Gat on the fly Dove state? Eh, non te lo dico Non sono mica dietro di te Ti zampaccio sai Vieni qua Sono troppo agile per te Aspetta Sono troppo agile All'entrata della tana All'entrata della tana No, no, sappiamo la c'è Meno male Fere, allora Ne salvo uno O siamo del tutto uno Io sto andando in giro col Monster Fere, vado a vedere Devo mangiare i nostri figli Ho frellato in testa Fere è un delinquente Senti Fere Mi sta facendo sbondare tutto il tempo Ma che madre sei? Per prendere il cibo Ma certo, certo Certo, io sono davanti al Guardala, guardala Ma non lo posso rubare questo Ho preso un Vustel Ma Fere muore subito però, eh Non ce la faccio Stef, ci devi pensare tu Fere è già così da tutto il game Ormai ho capito come funziona Anna, puoi venire Ad accudire i miei figli Guarda Non hanno una madre Ti faccio da babysitter Ti posso pagare Devi pagare bene Perché poi non si sa mai che se li mangi Quindi devi pagare il cibo Eh, esatto Così non mi viene fame Mi sembra Viene meglio se ce li mangia Tanto abbiamo capito che questi topi Non arrivano a crescere Con due genitori come voi Cosa vorresti insinuare, scusa? Quella dorme sempre davanti al frigo Tu Ho mangiato troppo Non è vero Invece che portare il cibo ai figli Se quando mangi troppo ti viene il sonno e crolli Uguale Uoviti Forza, forza, forza Prendi del cibo e portala a casa stavolta Ok Va bene Ok Non fallire di nuovo miseramente Io mi prendo questo E un pezzo di carne Buonissimo Io mi sa che provo a terminare questo figlio No, Ferre, guarda che ti banca No, ma dai, puoi morire questo così E lo so, Ferre, ma spero di finalmente farne felice uno Scusami Sei un disastro Lo so Ha dato del cibo a uno Sperando di finire la barra E invece è rimasto con pochissimo E uno sta morendo perché lui ne ha voluto sfamare solo un altro E adesso li fa morire E io E io La creatura Lo accoppiamo per punirlo No, no Non lo sa E questo qua? Guarda Questo con le patate? Sì Sì Aia Aia, disgrazzato Vieni qua Volo, volo E vieni a prendermi Volo anch'io, eh Ah, beh Pensi di sapere volare quanto me? Io sono molto più agile Ma dici? È una sfida? Sì, è una sfida Benissimo Allora, vieni subito qua Con il mio estitore Ancora non mi ha preso Ancora non mi ha preso Ho sentito di passare nel mezzo di scaricare Oh, la padella Sono troppo grasso Ci vuole troppo estitore Lui Ok Lo faccio Ferre Sono passati in mezzo a vostro litigio Sono quello felice Fanno se nemmo quello felice È questo Così facciamo il punto Yes Entro a vedere che fanno Guarda come è gattona, Ferre Uno su quattro Se ne sta andando via Cammina, se ne va, ci abbandona Ora è molto più semplice Ora è molto più semplice Finora siamo stati quasi buoni con loro Ma adesso è basta È vero Ok Adesso è basta Ok Accettiamo la spara uova Dove sta? Fate il suo serio Lo so solo Steph Noi lo sappiamo Noi lo sappiamo Ma non so se ne lo meritate Lo metto nella camera dei giocattoli dei bambini Ok Però Non è lì Io ti dico è ben nascosta È ben nascosta Te lo posso garantire Devi tenere gli occhi ben aperti E noi nel mentre continuiamo a sommare i nostri figlioletti E se arriviamo a due su quattro somati Siete messi male Perché a quel punto diventerà tutto più semplice per me e Ferre Ferre dobbiamo attuare il piano ciuff ciuff Ok Ma io sto già andando nella Tana Ok vai Ferre Ci penso io allora Allora io vi do l'indizio È nella camera dei giocattoli Ma è ben nascosta Quindi dovrete aguzzare la vista E trovarla Sì allora Confermo che è lì È nella camera dei giocattoli Quindi se vi guardate un po' intorno La trovate Trovata Ecco qua E mia E mia E mia E mia E mia E mia Lasciala L'ho cercata da prima Steph Stai arrivando il treno Stai arrivando il treno Sì lo so lo so Guarda lo guarda Andiamo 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 Io appoggio Guarda Non farei sbagliato È difficile Eccolo Lo vedo Stanno caricando il treno mi sa Vedi Fere Io lo lancio Io ce l'ho fatto Com'hai fatto? Sali dentro Lo molli Rimane No aiuto Ma me lo tira Aiuto Ah no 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 Smettila Aia Avete preparato tutto Fere ti hanno preso? No Dai Benissimo Sei un disastro Ho l'attesa dentro un melone In questo momento Io accompagno il treno Abbiamo vinto Però Non è morto nessun topolino Abbiamo fatto lo strollo E uno L'abbiamo nutrito A sufficienza Guarda che quelli che avete lasciato Muoiono No Vivranno felici Se tu Se tu non vedi Nulla succede Ma smettile immediatamente Ti spacco Vuoi fare la botte? Vuoi vedere che è il gatto più forte? No No Me li mangio tutti io Che stanno combinando Ti spacco Che stanno combinando Ah ecco Ok Infatti si vede Cosa vorresti insinuare? Niente Tranquillo Sono uomini No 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 Non vi prendiamo in giro Tranquilli Non vi prendiamo in giro Che sta portando una peretta? Che è? Un vaso? Cos'è sto vaso? Non lo so Ma è dentro il vaso? Ma non può essere No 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 Ci stavano distraendo col vaso Nel momento che siete distratti Io corro in cucina Sono confuso eh Allora Ti stai distratti La scopa magica Guarda Ignora le loro magie Ignora le loro magie Vieni qua Guarda Ti faccio vedere Lo so che l'acqua non ti piace Eh no Però fidati di me Entra dentro Vai pieno d'acqua Vai e prendi l'arma che c'è lì dentro Ah Mao Mao È bellissimo Che li stai facendo prendere? Li ho fatto prendere Le bombolette d'acqua Fortissime Allora Wow E io me le prendo da qua Perché ci sono anche nel lavandino Ti ho fatto bagnare solo a te Ma non te lo volevo dire E adesso Li spacchiamo la faccia Vai vai Colpisci le No Luffate Venite qua Venite qua È vero difficile Acchiappaccio Luffate Corro Corro Ok Sono a casa Che bello Io ho già finito quasi tutti i palloni Eh Anche io Ma le ricaricate nell'acqua Eh Cresciuto Cosa Cresciuto Ma Nel mentre che voi vi prendete le armi qui Guarda che carino Guardalo Vado a prendere altri palloni Ok Ok Io sto qua nella tana E controllo se sconfuri Ma non ce ne sono Sono uscite dall'altra tana Sono uscite dalla tana Quella dei giocattoli Disgraziatevi Ho visto stavolta Vieni qua No Vieni qua Vieni qua Non è vero Vieni qua Non è vero Ok l'ho stesa L'ho stesa Sì Vai No dai Non è giusto Steph però eh No no Non le facciamo vincere con quattro figlionetti Lion Mi rifiuto Tutta la vita Vuol dire che eravate voi quegli scarsi Quei topolini Scusa eh Vuol dire che eravate voi Lion Lion Dove sei Sono in cucina Allora Guardami Guardami E capiscimi Ah oddio Ma mi hai dato fuoco Eh scusa Scusa Non la sto usando ancora bene Aspetta ti tiro un pallone per vendicare Mi hai mancato Aia Io ti brucio No Topolini sapete che armavo? Che armai? Un lanciafiamme Eh vabbè Un po' soprio no? Una classica trappola no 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 mi piace Forse è di semplice Ciao Anna sta volando Aspetta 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 La bruciamo proprio in bollo Lion La facciamo a cotta puntino Ma dove è finita? Tu la bruci io la spengo È scomparsa Ah eccola No no sono io Datevele Ah ah Lì Frenichi si è presa L'elmetto per volare L'elica Ma questa chi è Anna? Ma guarda come volano Non si possono acchiappare così Aspetta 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 Andiamo a prenderci un estintore Andiamo a prendere un estintore così Dove dove? Ehm Allora mi sa che qui a sinistra Corriamo a prendere Cibonna Non mi ricordo Non mi ricordo Ah qua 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 Vieni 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 Ora non ci possono più formare Anche perché hanno i figlioletti Che muoiono di fame Quindi dovranno andare Tutto il tempo di fretta E noi le aspettiamo Allora ho un'idea Siete crudeli Tu vai davanti a una tana Io vado davanti all'altra Eh ma così è cattivista Eh Dici che non c'è proprio lotta Esatto Noi siamo gatti E possiamo fare qualsiasi cosa È tutto giusto Vale tutto per noi Chi è questo? Chi è col pezzo di pane? Nessuno Eh Dannazione È qua è qua è qua è qua Dove? Buttiamola giù Buttiamola giù È Fere? Dove? È Fere? Lasciami stare Vai Vai Ma dai due però non vale Cioè uno deve picchiare Non tutti e due contro uno Ma che cattiveria Lion Ma guarda che infierisce Dietro di te Mangiamo? No no dietro di te Chi? Anna Andiamo Dove? Seguimi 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 Si sta nascondendo Anna attenta ti voglio inseguire Anna Eccola che vola L'ho preso Eccola Vado Vado in volo Vieni qui Anna Eccola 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 Eh ma i gatti Non si scherza Siete stati cattivisti Loro volevano fare le mammine perfette E ci stavamo riuscendo È molto meglio di voi Guarda Non è morto neanche uno Avete fallito lo stesso No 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 Avete fallito lo stesso Bene ragazzi Siete riusciti Siete riusciti Siete riusciti Siete riusciti Siete riusciti Siete riusciti Che vedete il nostro video Potete consigliare All'idea Di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao E alla prossima Ciao ciao